allora ciao a tutti mi cade il telefono e basta cavolo si è rotto si rompe e io mi uccido non so perché si cade cade così non si vede benissimo lì c'è il mio cane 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 guarda il loco colino guarda la faccia so guarda questo stucco colino madonna mi cade sempre il telefono ok ma è il giusto vuolta wow madonna adesso guardo il bel so è sotto in casa ci sirena ed io non ci posso cadere madonna scappo scappo mia sorella che non sa un bel niente mi piace di quali sport vorresti essere campionessa olimpica mi sa di moto di quale ferecchia la posizione che vuole un telefono mi piace mi piace si a un peso magari mi piace si avverranno Grazie a tutti.